Fattori d'Oro si è accampato sui costoni di un'aspra montagna del Nord America. È gente onesta e la guida Barrett, titolare dei diritti sul terreno. Ma l'insediamento infastidisce i turbi piani di sfruttamento di Coy Laut, un ricco uomo d'affari che ancora più a monte cerca l'oro con sistemi molto meno artigianali. La banda dei suoi figli fa una scorreria nel povero accampamento degli intrusi ed il mite Barrett viene provocato e massacrato di botte. Ma all'orizzonte compare il predicatore, uno strano tipo di cavaliere solitario, metà prete con tanto di collare bianco e metà pistolero. Dunque, durante il primo quarto d'ora o poco più, si ha l'impressione di una valida rivisitazione del western vecchia maniera. Gli archetipi e gli elementi ci sono quasi tutti: i buoni e i malvagi, le donne eroiche e appassionate, le armi e le cavalcate sfrenate, la febbre dell'oro, le pianure immense e le montagne innevate. Perfino quello straniero, sempre imperturbabile e sbrigativo, decorato di varie cicatrici, ingaggiato dai cercatori d'oro come un novello samurai, fa ritornare con il pensiero ad altri eroi della prateria, misteriosi e taciturni viaggiatori, tipo il cavaliere della valle solitaria, pronti a fare giustizia debellando i violenti, e poi altrettanto solleciti a ripartire, quasi ad offrire alla propria irrequietezza nuovi rischi e nuovi orizzonti. Peccato che l'illusione duri poco. Sulla scoraggiante tetraggine di Clint Eastwood non c'è da discutere, e sui suoi tiri micidiali non che mai. È il cliché di cui da anni egli è stato prigioniero. Sia che si dia da fare nei panni del poliziotto testardo, scomodo e giustiziere, sia nel film in esame come pastore pistolero. Il guaio è che qui Eastwood ha pure la veste del regista. Da ciò una serie di banalità e di ingenuità, di insistenze e di scene anche fiacche, più una collezione di cose viste e di luoghi comuni che con ogni autentica rivisitazione ben poco hanno a che fare. Il nostro samurai ne esce vincente. C'è però un vero tappeto di morti ammazzati, ma il film, scontato in ogni suo esito, risente di una struttura poco salda.